blush stick cremoso multitasking della marca Velour, tonalità Water Red, questo qua che lo sto indossando in questo momento come rossetto e blush, ma in questo momento aggiungo anche un po' sopra la palpebra come ombretto. Wow! E cremoso, idratante, cioè top raga, mi piace. Vi faccio lo swatch, cioè vi rendete conto? È molto scrivente, poi è molto comodissimo da portare appunto in giro, cioè fantastico come blush e non si rompe facilmente. Basta cliccare qui su questo carrello arancione, vieni a seguirmi, un like, un commento e condividi il video. Grazie, ciao al prossimo video.